Ciao ragazzi, tornare a termico dopo 4 anni? Adesso vediamo cosa ci dice qui il nostro amico, che è possessore di una Kia Niro elettrica, no? Quindi lui dice che dopo 4 anni di uso di una vettura elettrica, in questo caso la Kia Niro, lui sta pensando di tornare al termico. Allora, andiamo a vedere qui cosa succede dopo 4 anni tornando a termico, un po' strano, però andiamo a vedere, no? Dopo 90.000 chilometri addirittura, interessante, andiamo a vedere. Allora, sono da 4 anni un entusiasta possessore di una Kia Niro prima serie, 64 kWh Evolution, che questo è il pacco batteria, capiente addirittura, full optional, con anche OBD da 11 kW, interessante. Vabbè, potrebbe essere 22, ma vabbè, tant'è. Che ha appena scavalato in scioltezza i 90.000 km. A casa ho anche fotovoltaico, bene, interessante. Mai avuto motivo di lamentarmi di nulla e, esclusi i primi 3-4 mesi, non so cosa sia l'ansia da ricarica. Tuttavia, dopo l'ultimo lungo viaggio, sto pensando di tornare al termico, GPL o diesel, e spiego perché. Le mie dinamiche lavorative stanno cambiando. In settimana ho dovuto raggiungere i frulli della campagna, quindi coprire oltre 800 km, e il giorno successivo ritorno per un totale di 1642 km. La mia Niro ha purtroppo un solo difetto. La velocità massima di ricarica è di soli 77 kWh. Sì, vero. Il che si traduce in soste alle colonnine, ma su questo tornerò dopo. La mia sorpresa più grande è stata realizzare quanto ho speso per coprire questi 1600 km. Ho caricato solo ai supercharge di Tesla, con il piccolo disagio di dover uscire dall'autostrada, con un abbonamento di 10 euro a mese, e nonostante questo ho speso la bellezza di 146 euro. Andiamo avanti. Con un buon diesel avrei speso uguale o poco meno. Con un GPL avrei avuto un risparmio più consistente e non avrei avuto il fardello delle soste. Sommando tempi dall'app Tesla ho passato a ricaricare 1 ora e 50 minuti il primo giorno e ben 3 ore e 33 minuti il secondo giorno. Se non sbaglio i calcoli, parliamo della bellezza di 5 ore e 23 minuti per fare 1600 km. Francamente insostenibile, nonostante la consolazione che la vettura è fantastica e consumi pochissimo. Parliamo di tutta autostrada con cruise impostato attorno a 140 all'ora e guida autonoma di livello 2. Se le mie esigenze di spostamento diventano queste, mi sembra insostenibile rimanere elettrico e mi vedrò costretto a vendere l'auto. Annuncio sul vostro sito, ok, un sito di Vale Elettrico, poi vi metterò il link in descrizione, ok? Vi ringrazio per il vostro bel lavoro, chiedo come la pensate, oltre ai consigli. Ho avuto la pazienza di uscire e ricaricare al supercharger di Tesla, ma con Free 2X avrei speso quasi il doppio con il costo da supercarico, una stortura insormontabile. Allora, qui il consumo da 20 kWh, 20 kWh in 100 km, qui 1642 km. Allora ragazzi, che dire di questa situazione, no? Ovviamente scrivete nei commenti cosa ne pensate di questa cosa. Certo, è vero che con un diesel, con un GPL, avrebbe speso uguale o poco meno, ok? E ovviamente per quanto riguarda il tempo di ricarica sicuramente sarebbe molto meno rispetto ad una elettrica. Cioè, allora il discorso è sempre quello, no? Che qui parliamo di una Kia Niro, a 64 kWh, dove qui si fa un viaggio di 1642 km. Qui ovviamente la chiave, diciamo, è proprio questa qua, come dice lui qui, la velocità massima di ricarica è di soli 77 kWh, perché in effetti all'epoca, quindi parliamo di 4 anni fa, quindi parliamo di una Kia Niro del 2020, no? Che è questa vettura qua, no? Kia Niro 2020, che è questa qui, ok? Dove con questa velocità di ricarica in corrente continua di 77 kWh, ovviamente che hai un tempo di ricarica molto maggiore rispetto a chi ha una velocità per esempio da 100 kW o da 150 kW, o addirittura per esempio chi ha una vettura come per esempio una Ioniq 5, per esempio, non parliamo di Tesla, ok? Parliamo per esempio di Hyundai, per esempio, no? Che ha lì per esempio, lì abbiamo il sistema di ricarica 800 volt, dove lì la ricarica in corrente continua è molto più veloce rispetto a quella di questa Kia Niro del 2020. Ovviamente se lui avesse una vettura come la Tesla, sicuramente lui non avrebbe questo problema di aspettare 5 ore per fare 1600 km. Ovviamente che io personalmente, parlo opinione personale, no? Io 800 km faccio in aereo, io personalmente, ok, non faccio con l'auto, faccio aereo, con aereo proprio un parere personale, ok? Però chi vuole comunque fare in auto, ovviamente queste sono cose che se tu hai una vettura elettrica
da quella data lì, 2020-2019, senza essere Tesla, molto probabilmente avrai addirittura questi problemi di avere una velocità di ricarica non talmente elevata rispetto a quelle vetture, per esempio, che sono uscite adesso nel 2024 e usciranno anche nel 2025. È sempre quello che dico, l'auto elettrica è sensibile all'evoluzione tecnologica, ok? Se tu hai quella vettura elettrica di 4 anni, tu alla fine devi essere costretto, tra virgolette, a cambiare o per una Tesla o per una vettura che ha una velocità di ricarica in corrente continua molto più grande rispetto a quella che è, per esempio, paragonando su questa Kia Niro, che ha questa velocità da 77 kW, che è una velocità di ricarica molto bassa rispetto alle vetture tradizionali elettriche di oggi, no? Ecco perché i cinesi sono molto avanti rispetto agli europei. È vero che Kia non è Europa, è Corea, ok? Però se prendiamo una vettura del 2024 cinese, per esempio, che costa sui 50.000 euro, che molto probabilmente lui abbia pagato forse sui 43-44.000 euro per questa vettura all'epoca del 2020, sicuramente una vettura di oggi è molto più avanzata rispetto al rifornimento, paragonando con una vettura di 4 anni fa elettrica. Ecco perché quello che dico, l'auto elettrica c'è questo difetto, tra virgolette, che è sensibile all'evoluzione tecnologica. Okay? Prendo un'auto elettrica 4 anni fa e dopo 4 anni quel rifornimento lì sarà molto più veloce rispetto ad un rifornimento di 4 anni fa e così via. Sarà sempre così, ragazzi. Sicuramente le auto elettriche di oggi non saranno le stesse auto elettriche del 2028 e le auto elettriche del 2028 non saranno le stesse auto elettriche del 2032 e così via, perché c'è questa evoluzione tecnologica costante e molto veloce. Okay? E quindi ovviamente mi dispiace per questo utente che alla fine, cioè, se lui non prende Tesla, io sicuramente consiglierei Tesla, di sicuro, consiglierei proprio, quella Tesla Model 3 Long Range, trazione posteriore, con 700 km di autonomia, in 5 VLTP, quella lì per esempio per lui sarebbe perfetta, che costa 45.000 euro, almeno secondo me, però se lui non ha diciamo un budget così elevato, sicuramente dovrà tornare purtroppo al GPL o addirittura al diesel proprio per fare questi spostamenti. E poi anche per quanto riguarda le dinamiche lavorative che possono cambiare con il passare degli anni, no? Che è il caso qui, dove dice proprio l'utente, no? Le mie dinamiche lavorative stanno cambiando. In settimana ho dovuto raggiungere i frutti della campagna e così via. Quindi coprire 800 km e il giorno successivo anche altri 800 km per 1600 km. Ovviamente per una vettura di 4 anni fa elettrica che ha questo rifornimento, tu puoi fare, però ovviamente non per lavoro, puoi fare per vacanze. Se fai per vacanze, a posto, però se fai per lavoro, ovviamente è una situazione che può essere addirittura insostenibile, no? Che è una cosa che va anche valutata, no? Cioè quali saranno le mie esigenze lavorative tra 4 anni. Quindi, cioè, è quello un po' il discorso, ok? Però certo, ecco perché molti dicono che per quanto riguarda le auto elettriche solo esiste Tesla, no? E diciamo che c'è un po' di verità anche su questo discorso quando uno dice che solo esiste Tesla nel mondo delle vetture elettriche, ok? È una cosa che io condivido un po', ok? Perché se la mia esigenza lavorativa cambia, per esempio da un giorno all'altro, io devo avere una vettura che possa corrispondere a questo. E se l'elettrico che ho non corrisponde a questo, alla fine diventa questa cosa. Uno torna a termico perché deve fare per lavoro 800 km e con una velocità di ricarica di soltanto 77 kWh di picco, ovviamente che quella è una cosa alla fine insostenibile, quindi la cosa diventa molto molto complicata. Ragazzi, scrivete nei commenti cosa ne pensate di questa situazione, che è un vero dispiacere per questo utente che alla fine tornerà al termico, ma io personalmente consiglierei di passare proprio su Tesla, perché così lui ha l'elettrico, ha un rifornimento molto buono e ha un'autonomia veramente eccellente, cioè 700 km di autonomia, ciclo VLTP a 40.000 euro, 45 in effetti, sarebbe veramente un acquisto interessante, ok? E niente ragazzi, grazie mille di aver visto questo video, iscrivetevi nei commenti cosa ne pensate, ok? Arrivederci, ciao ciao, grazie.